Amici buonasera e benvenuti al nostro 29esimo appuntamento musicale con le colonne sonore dei film più famosi Dunque questa sera vi farò ascoltare Libertango, una canzone composta dall'argentino Astor Piazzolla Negli anni 80 come avete sentito parte delle registrazioni originali hanno fatto da colonne sonora diciamo in spot pubblicitari famosi Vi la ricordate del brand di Vecchia Romagna? Vecchia Romagna, intense emozioni Mentre il regista Roman Polanski successivamente inserì Libertango nel suo film nel 1988 Frantic o Frantic come lo volete chiamare Con l'attore Harrison Ford La cantante Grace Jones la riarrangiò in chiave pop music con la canzone Strange Questa sera invece cosa ho fatto? Ho trasformato di nuovo il brano riarrangiandolo da che era diciamo originariamente il tango in chiave rock Quindi non me ne vogliano i miei amici e le mie amiche ballerine che ballano il tango Buona serata e buon ascolto con Libertango Ciao a tutti Buona serata e buon ascolto con Libertango Buona serata e buon ascolto con Libertango Buona serata e buon ascolto con Libertango Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.